L'accettazione di una fine La malinconia che arriva quando senti che il tempo che scorre toglie patos all'animo quando senti che un giorno va a coprire quello già passato e mi chiedo dove sia finito quello che mi faceva tremare il cuore che mi toglieva il respiro, quello che mi rendeva viva L'accettazione di una fine è una benedizione ma toglie una parte dentro di te che era ancora viva